SINISTRA 6 SINISTRA 5 RITARDA DESTRO 2 MENO 30 RITARDA DESTRO 4 Tieni per RITARDA SINISTRA 3 E VIVIO TORNANTE DESTRO LEVA IN SINISTRA 3 LUNGA 30 OCCIO RITARDA TORNANTE DESTRO 40 uguale a prima, frena, tornante a sinistro, sporco, 40 tornante a destra, 30 frena, tornante a sinistro, sporco, tieni molto, 30 BIVIO DESTRO 0 bravo 30 sinistri, destra 4 più chiude, bianco, tieni in ritardo a sinistra 4 chiude e destra 5 lunga, apri e shikan destra 2 in sinistra 0 in destra 2 per destra 4 chiude in sinistra 5 in destra 5 per sinistra 4 più più chiude 30 destri ritardo a sinistra 4 chiude destra 6 apri, 40 bianco a destra 6, tieni 30 sinistra 2, chiude in destra 5, apri, 30 ritardo a blu destra 4 meno chiude, tieni in sinistra 4 meno meno lunga, 40 ritardo a sinistra 5, tieni per destra 4 lunga, apri e shikan destra 3 in sinistra 0 30 destri sinistra 5, 40 destra 5 lunga, tieni bianco in sinistra 5 chiude, misto 30 destri occhio sinistra 4 lunga chiude molto, spiazzo per destra 4 più lunga chiude bianco, lunga, lunga per sinistra 5 stringe palle subito a destra 5, tieni 40 grotta sinistra 4 lunga 70 occhio shikan destra 2 in sinistra 0 40 e aperta sinistra 5 chiude bianco, tieni destra 4 più occhio 70 sinistri, stai a destra dosso e sinistra 4 più, tieni bianco 30 occhio destra 4 meno lunga chiude, lunga 50 50 sinistra 4 più lunga stop bravo